Buongiorno bambini, oggi vi porto in un posto bellissimo, in mezzo alla natura. Venite con me. È bello, veramente, camminare in mezzo al colore verde. Senza il rumore delle auto, senza il rumore delle persone che chiacchierano forte o della musica ad alto volume. Ascolta il rumore del bosco. Oggi però vi ho portato qui per farvi ascoltare la musica delle piante. Eh sì, proprio così. Avete capito bene. Adesso non la stiamo ancora sentendo, perché non è facile ascoltarla con le nostre orecchie. Esiste un apparecchio piccolissimo, come un piccolo telefono, che serve proprio per telefonare alle piante e sentire cosa ci hanno da dire. Allora, abbiamo due piccole pinzettine, ma piccole per non far male alla pianta, e le andiamo a collocare, a mettere una su una foglia e una vicino alle radici. Queste piccole pinzettine vanno a prendere la forza vitale della pianta, che è una forza elettrica, esattamente come quella che abbiamo in casa che ci accende le lampadine, solo che è leggera. Nessuno si è mai preso la scossa toccando una pianta. Questa corrente elettrica leggerissima, poi noi la trasformiamo in musica attraverso questo piccolo strumento. Pronti? Allora contate con me fino a 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Shhh, silenzio, lasciamo cantare le piante. Nessuno sta suonando. Questa è la musica che esce proprio dalla pianticella. E adesso cambiamo pianta e sentiamo che melodia ci dà. Piano piano ci avviciniamo, andiamo a mettere l'elettrodo vicino alle radici, attacchiamo anche una cassa per sentire il suono ancora più forte. E adesso ci mettiamo l'altra pinzettina sulla foglia e sentiamo cosa succede. Eccola. La lasciamo suonare piano piano da sola. Sembra impossibile, vero? Eppure tutto questo è realtà. La natura sta comunicando con noi. La natura è viva ed è nostra amica. Mi raccomando, cerchiamo sempre di rispettarla.